Trimestre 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 Confine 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 Lotto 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 Rotaia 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 Scomparire Scomparire Attraversare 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 Grado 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 Trigione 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 Invidia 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 Veleno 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 Trimestre Trimestre Confine Confine Lotto Lotto Rotaglia Rotaglia Scomparire Scomparire Attraversare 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 Grado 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 Trigione Trigione Invidia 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 Velleno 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 Male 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 Distruggere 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 Maniera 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 Assistere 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 Mancanza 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 Romantico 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 Morbido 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 Comunità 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 Prendere in prestito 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 Vista Male Male Distruggere Distruggere Maniera Maniera Assistere Assistere Mancanza Mancanza Romantico Romantico Morbido Morbido Comunità Comunità Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Vista Vista Piuttosto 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 Ripetere Arco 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 Buco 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 Commercio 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 Appendere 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 tacco perdere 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 piangere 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 parecchi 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 piuttosto piuttosto ripetere ripetere arco arco buco buco commercio commercio appendere appendere tacco tacco perdere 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 piangere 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 parecchi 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 nebbia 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 sposare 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 ingresso benedire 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 media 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 appartenere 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 capitale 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 orrore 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 pillola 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 nebbia nebbia terribile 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 sposare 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 ingresso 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 svegli o ti sempre Media Appartenere Capitale Orrore Orrore Pillola Pillola Crimine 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 Farina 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 Campione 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 Elenco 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 Prestare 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 Fornitura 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 Tema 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 Cura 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 Eseguire Eseguire Cura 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 campione campione elenco elenco prestare prestare fornitura fornitura tema tema cura cura falso falso eseguire eseguire unità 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 gioventù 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 diligente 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 breve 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 crudele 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 spiegare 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 obiettivo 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 passo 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 ufficiale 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 completare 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 unità unità gioventù gioventù diligente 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 breve breve crudele crudele spiegare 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 Ufficiale. Completare. Completare. Superficie. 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 Flusso. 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 Abilità. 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 Valle. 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 Solino. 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 Insistere. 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 Errore. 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 Soldato. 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 Silenzio. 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 Serratura. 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 Serratura Superfice Superfice Flusso Flusso Abilità Abilità Valle Valle Solido Solido Insistere Insistere Errore Errore Soldato Soldato Silenzio Silenzio Serratura Serratura Concorso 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 Gioielli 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 Aquilone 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 Lavello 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 Maniglia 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 Lupolo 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 Nominare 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 Milione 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 oceano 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 concorso concorso gioielli gioielli aquilone aquilone lavello maniglia maniglia luppolo luppolo fallire fallire nominare nominare milione milione oceano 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 forse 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 folla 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 costo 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 oceano pubblicizzare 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 inquinare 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 in dispessore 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 Elettrico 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 Rango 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 Tra Tra Forse Forse Folla Folla Costo Costo Pubblicizzare Pubblicizzare Inquinare Inquinare Libertà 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 Dispessore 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 Rango Rango Colpa Colpa Sfondo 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 Tartaruga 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 Chiacchieri A Chiacchierare A Chiacchierare A Chiacchierare bersaglio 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 segreto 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 carriera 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 fortuna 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 nota nota colpa sfondo sfondo periodo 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 tartaruga tartaruga chiacchierare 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 bersaglio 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 segreto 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 carriera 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 perdonare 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 eslabtonare il es Helio espor esportare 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 suolo esprimere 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 intelligente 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 speziato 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 ancora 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 crudo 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 perdonare perdonare radice radice esportare esportare pacco pacco suolo suolo esprimere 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 Ancora. Crudo. Crudo. Sussurro. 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 Come. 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 Favore. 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 Argento. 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 Immaginare. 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 Accanto. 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 Personaggio. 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 Eroi. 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 Polo. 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 Fragola. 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 Come Favore Favore Argento Argento Immaginare Immaginare Accanto Accanto Personaggio Personaggio Eroe Eroe Polo Fragola Fragola Accento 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 Recinto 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 Carbone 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 Ferro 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 Ricchezza Ricchezza Sotto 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 Regalo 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 Chiuso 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 Al di là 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 Perfetto Perfetto Permettere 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 Accento Accento Recinto Recinto Carbone Carbone Ferro Ferro Ricchezza Ricchezza Sotto Sotto Regalo Regalo Chiuso Chiuso Aldilà Aldilà Permettere Permettere Capo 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 Disastro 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 Compito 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 Caro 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 Due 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 Volte Due Volte Due Camp Campagna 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 Semplice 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 Coraggioso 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 Momento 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 Però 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 Capo Capo Disastro Disastro Compito Compito Caro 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 Due volte Due volte Semplice Campagna Campagna Semplice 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 Coraggioso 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 fumo nazione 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 infatti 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 salvo chi salvo chi salvo chi salvo chi telaio telaio internazionale incolla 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 utile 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 acido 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 vela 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 fumo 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 nazione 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 Internazionale. Internazionale. Incolla. Incolla. Utile. Utile. Acido. Acido. Vela. Vela. Polmone. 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 Di valore. Di valore. Di valore. Di valore. Costume. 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 Soffitto. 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 Stomaco. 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 Collina. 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 Nervoso. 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 TRASMISSIONE ELEMENTARE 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 NATURA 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 POLMONE DI VALORE DI VALORE COSTUME COSTUME SOFITTO SOFITTO STOMACO STOMACO COLLINA COLLINA NERVOSO NERVOSO TRASMISSIONE TRASMISSIONE ILEMENTARE ELEMENTARE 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 pubblico cenno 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 ordinato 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 totale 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 palazzo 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 tradizione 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 raggiungere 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 Fusione Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa adulto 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 pubblico pubblico cenno cenno ordinato ordinato totale totale palazzo palazzo tradizione tradizione raggiungere raggiungere fusione fusione vicino di casa vicino di casa adulto adulto cultura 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 sagria guadagno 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 Stupido. Rimuovere. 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 Pistola. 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 Reddito. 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 Danno. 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 Pari. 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 Anima. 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 Amicizia. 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 Cultura Cultura Guadagno Guadagno Stupido Stupido Rimuovere Pistola Pistola Reddito Reddito Danno Danno Pari Pari Hanima Hanima Amicizia Amicizia Eccellente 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 Senso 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 Cuscino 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 Foresta Raramente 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 Partenzeriore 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 Compete Compete Co E E Assim Ci Deere Collegare. Logico. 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 Programma. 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 Eccellente. Eccellente. Senso. Senso. Cuscino. Cuscino. Foresta. Foresta. Raramente. Raramente. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Logico. Logico. Programma. Programma. Foglio. Poi. Foglio. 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 preferire modulo modulo dipendere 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 disattivare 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 sveglio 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 premio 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 acciaio acciaio diverso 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 avere intenzione foglio foglio preferire preferire modulo modulo dipendere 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 disattivare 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 sveglio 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 Diverso. Avere intenzione. Avere intenzione. Universo. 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 Orgoglio. Confrontare. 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 Preparare. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Grammatica. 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 Stampa. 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 Avere successo. Avere successo. Avere successo. Avere successo. Discussione. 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 Universo. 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 Obbedire. Obbedire. Orgoglio. Orgoglio. Confrontare. Confrontare. Preparare. Preparare. Rendersi conto. Rendersi conto. Grammatica. Grammatica. Stampa. Stampa. Avere successo. Avere successo. Discussione. Discussione. Forza. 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 Giudice. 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 Già. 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 Fondo. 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 Grano. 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 Poesia. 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 ingrediente. Salvare. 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 Complicato. Complicato Scopo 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 Variare Forza Giudice Già Fondo Fondo Grano Grano Poesia Poesia Salvare Salvare Complicato Complicato Scopo Scopo Variare Spazio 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 Lode Università Università Salutare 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 Caccia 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 Avvolgere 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 Rapido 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 Riga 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 Meravigliarsi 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 Spazio Spazio Sorpresa Lode Lode Università Salutare Salutare Caccia Caccia Avvolgere Avvolgere Rapido Rapido Riga Riga Meravigliarsi Meravigliarsi Capitolo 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 Recuperare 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 Ciotola. Inventare. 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 Generale. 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 Popolazione. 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 Nessuno. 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 Forno. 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 Diario. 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 Ingoiare. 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 Capitolo. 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 Recuperare. Recuperare. Ciotola. Ciotola. Inventare Inventare Generale Generale Popolazione Popolazione Nessuno Nessuno Forno Forno Diario Diario Ingoiare Ingoiare Consistere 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 Comune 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 Offrire Debito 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 Stanco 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 Vagare Strofinare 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 fisico osso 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 o o o o consistere consistere comune comune offrire offrire debito debito stanco stanco vagare vagare strofinare strofinare fisico fisico osso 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 o o vano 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 attacco imposta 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 secondo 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 equilibrio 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 assumere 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 anche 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 grido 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 intelligente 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 vano vano attacco attacco imposta imposta secondo secondo equilibrio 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 via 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 assumere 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 anche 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 grido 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 intelligente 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 indice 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 solitario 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 Dà. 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 Paradiso. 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 Svegliare. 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 Clinica. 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 Dozzina. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Articolo. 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 Accadere. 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 Indice. Indice. Solitario. Solitario. Da. Da. Paradiso. Paradiso. Svegliare. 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 Clinica. Clinica. Dozzina. Dozzina. Dietro a Dietro a Articolo Articolo Accadere Accadere Dedicare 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 Muto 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 bagnato costa costa sviluppare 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 dedicare dedicare muto muto netto pentola pentola medicina indovina indovina gigante gigante bagnato bagnato costa costa sviluppare sviluppare maleducato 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 impressionare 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 far sapere far sapere far sapere capace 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 piatto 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 soggetto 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 Scuotere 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 Improvviso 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 Con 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 Operare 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 Maleducato Maleducato Impressionare Impressionare Far sapere Far sapere Capace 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 Piatto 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 Soggetto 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 Scuotere Scuotere Improvviso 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 Con Con Un Con Con Operare operare marchio marchio spezzatura carità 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 gentile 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 incidente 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 orgoglioso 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 impiegato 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 dipartimento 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 esercizio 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 marchio marchio spezzatura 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 carità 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 gentile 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 carità incidente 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 dipartimento dipartimento migliore migliore esercizio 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 massiccio coinvolgere coinvolgere candela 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 dubbio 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 sciopero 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 scivolare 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 nozze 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 effettivo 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 altamente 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 per tutto per tutto massiccio massiccio coinvolgere coinvolgere candela candela dubbio dubbio sciopero sciopero scivolare scivolare nozze nozze effettivo effettivo altamente altamente grave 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 antico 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 predictive revisione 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 quasi Quasi. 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 Colpevole. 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 Ordine. Ordine. Catena. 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 Catena Raccolto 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 Combattimento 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 Angolo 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 Grave Grave Antico Antico Revisione Revisione Quasi Quasi Colpevole Colpevole Ordine Ordine Catena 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 Raccolto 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 Combattimento Combattimento Angolo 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 Impiegare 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 Santo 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 Seme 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 Gomma da cancellare Gomma da cancellare Gomma da cancellare Gomma da cancellare Mobilia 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 Vigore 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 Medico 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 Pace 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 Particolarmente Affettuoso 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 Impiegare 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 Gomma Gomma da cancellare Gomma da cancellare Pace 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 Particolarmente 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 Affettuoso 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 Castello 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 Sangue. Sangue. Avviso. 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 Votazione. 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 Seppellire. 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 Chiodo. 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 Ponte. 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 Timido. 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 Nativo. Nativo. Castello. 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 Lana. Lana. Sangue. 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 Avviso. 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 Votazione. Votazione. Seppellire. Votazione. Teppellina. Abe. Votazione. Ponte. Teppellire. Ceppellire. Spontaria. timido invito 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 noce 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 capacità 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 altro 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 interno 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 sindaco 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 leggero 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 rispondere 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 ne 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 impau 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 rito impau rito invito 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 Capacità Capacità Altro Altro Interno Interno Sindaco Leggero Leggero Rispondere Rispondere Ne Ne Impaurito Impaurito Bacchette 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 Lavoro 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 Guida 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 Termine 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 Conchiglia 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 bollire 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 divario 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 selvaggio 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 lavanderia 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 diapositiva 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 bacchette bacchette lavoro lavoro guida guida termine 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 conchiglia conchiglia bollire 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 divario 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 selvaggio selvaggio lavanderia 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 diapositiva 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 percoglienza import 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 Diffusione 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 Forma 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 Mnipote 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 Cerimonia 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 Permesso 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 Superare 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 cellula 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 mentre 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase importa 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 diffusione diffusione forma nipote nipote cerimonia cerimonia permesso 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 superare superare cellula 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 mentre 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 condanna frase condanna frase inferno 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 rivale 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 PROTEGGERE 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 PALCOSCENICO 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 SPAVENTARE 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 UNITE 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 STIPENDIO STIPENDIO MARZO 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 VERO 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 PASZO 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 RIVALE RIVALE PROTEGGERE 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 MITE NINE MIXI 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 Vero? Pazzo. Pazzo. Inattivo. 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 Coperchio. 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 Continua. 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 Itinerario. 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 Punire. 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 Ago. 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 Tariffa. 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 Familiare. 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 Personale. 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 Doppio. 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 Inattivo. Inattivo. Coperchio. Coperchio. Continua. Continua. Itinerario. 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 Punire. Punire. Ago. Ago. Tariffa. Tariffa. Familiare. Familiare. Personale. Personale. Doppio. Doppio. Perfezionare. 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 Cipolla. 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 Gioia. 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 Scavare. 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 Dovere. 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 Anche se Diavolo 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 Fino a Trattare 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 Moneta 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 Perfezionare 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 Scavare Dovere Dovere Anche se Anche se Fino a Fino a Trattare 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 Baia A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Rimanere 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 Evitare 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 Cliente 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 Elemento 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 Vario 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 Ammettere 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 Vota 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Baia Baia A voce alta A voce alta Rimanere Rimanere Evitare Evitare Cliente Cliente Elemento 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 Vario Vario Ammettere Ammettere Vota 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 Sezione Sezione Battere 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 Lo Roche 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 palestra impostato impostato violento esistere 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 servire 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 finale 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 giro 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 sezione sezione battere battere roccia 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 palestra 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 impostato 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 violento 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 esistere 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 l'esistere depresso arma partire annunciare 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 masticare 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 sapone calore barbiere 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 ammirare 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 riparazione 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 depresso depresso masticando arm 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 Partire Annunciare Annunciare Masticare Masticare Sapone Sapone Calore Calore Barbiere Barbiere Ammirare Ammirare Riparazione Riparazione Bloccare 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 Diserto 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 Vantaggio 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 Fornire. Modello. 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 Gettare. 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 Contatto. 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 Carica. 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 Fretta. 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 Prezzo. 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 Bloccare. Bloccare. Deserto. Vantaggio. Vantaggio. Fornire. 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 Modello. Modello. Gettare. Gettare. Contatto. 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 Carica. Carica. Fretta. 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 Prezzo. Prezzo. Tempio. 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 Aquila. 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 Unione. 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 Vergogna. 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 Vergogna Confuso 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 Memoria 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 Accettare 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 Pallido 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 Volo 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 Sciolto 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 Tempio Tempio Aquila Aquila Unione Unione Vergogna Vergogna Confuso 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 Memoria Memoria Apparia Accettare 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 Apparia Pallido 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 Volo Sciolto Sciolto Piegare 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 Montagna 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 Viaggio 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 Avventura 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 Congelare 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 Estensione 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 Formale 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 Importante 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 Curioso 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 Cosa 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 Piegare Piegare Montagna Montagna Viaggio Viaggio Avventura Avventura Congelare Congelare Estensione Estensione Formale Formale Importante Importante Curioso Curioso Cosa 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 Tempesta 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 Pasto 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 Segretario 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 Cad toast ihn Engel Segretario Acquista. Importare. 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 Probabile. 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 Guerra. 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 Punto. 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 Marina militare. Marina militare. Tempesta. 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 Torre. Torre. Pasto. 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 Segretario. Segretario. Acquista. Acquista. Importare. importare. Probabile Probabile Guerra Guerra Punto Punto Sebbene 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 Sopra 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 Scambio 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 Fiducia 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 Alba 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 Sordo Sordo Immagine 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 Evento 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 Gara gara seguire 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 sebbene sebbene sopra sopra scambio scambio fiducia fiducia alba alba sordo sordo immagine immagine evento evento gara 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 seguire seguire rubare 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 celebra celebrare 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 struttura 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 soffio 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 pilota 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 zanzara zanzara bomba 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 busta busta filo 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 eccitare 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 rubare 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 celebrare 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 struttura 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 soffio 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 pilota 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 zanzara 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 bomba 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 busta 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 filo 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 eccitare eccitare desideroso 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 singolo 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 eccitato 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 respiro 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 elettronica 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 inoltrare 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 senza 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 tuono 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 nello stesso nello stesso modo singolo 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 eccitato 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 respiro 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 elettronica senza elettronica elettronica inoltrare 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 senza senza tuono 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 ragionare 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 proptietà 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 si verificano Si verificano. Si verificano. Si verificano. Tribunale. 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 Giusto. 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 Risolvere. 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 cotone cotone giornale giornale guardia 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 ragionare ragionare maschio maschio proprietà proprietà si verificano tribunale tribunale giusto giusto risolvere risolvere cotone cotone giornale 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 guardia guardia dritto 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 locanda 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 relazione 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 selezionare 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 evidenziare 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 DIMINUIRE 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 SIGNORE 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 METALLO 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 INTERESSE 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 COMUNICARE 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 DRITTO DRITTO Locanda Locanda Relazione Relazione Selezionare Selezionare Evidenziare Evidenziare Diminuire Diminuire Signore Signore Metallo Metallo Interesse Interesse Comunicare Comunicare Desiderio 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 Entro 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 Normale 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 Attraverso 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 Corso. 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Guaio. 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 Contro. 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 Coraggio. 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 Sollevamento. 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 Desiderio. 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 Entro. Entro. normale attraverso corso corso la libertà la libertà guaio guaio contro contro coraggio coraggio sollevamento sollevamento piacere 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 clima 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 affare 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 penne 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 Onesto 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 Rivista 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 Droga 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 Sforzo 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 Piacere Piacere Clima Affare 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 Pelle Pelle Fresco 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 Noioso Noioso Onesto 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 sforzo vaso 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 mente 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 azienda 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 lamentarsi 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 tosse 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 e leggere e leggere e leggere e leggere angelo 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 calma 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 speciale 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 vaso vaso mente mente azienda azienda lamentarsi lamentarsi tosse tosse e leggere e leggere angelo angelo calma calma condurre condurre speciale speciale richiesta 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 febbre fembre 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 sfida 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 sparare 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 Modificare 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 Villaggio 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 Po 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 Versare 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 Crescere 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 Fissare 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 Richiesta Richiesta Febbre Febbre Sfida Sfida Sparare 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 Modificare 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 Villaggio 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 Po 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 Versare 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 Crescere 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 Fissare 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 Perdita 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 Principio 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 Tecnologia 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 Comune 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 Aspettarsi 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 Attività commerciale Attività commerciale Tesoro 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 esercito educare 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 esperienza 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 perdita perdita principio principio tecnologia tecnologia comune comune aspettarsi aspettarsi attività commerciale attività commerciale tesoro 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 esercito esercito educare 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 esperienza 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 la malattia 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 la sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Solito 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 Porto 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 Polvere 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 Abbaiare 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 Pregare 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 Litigare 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 Strumento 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 Malattia Malattia La sconfitta La sconfitta Solito Solito Porto Porto Polvere Abbaiare Centrale Pregare Litigare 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 Strumento Strumento Contanti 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 Sembrare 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 Sicuro Falegname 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Ridurre, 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 isola, isola. Avanti, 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 avanti. Contanti, contanti. Sembrare, sembrare. Sicuro, sicuro. Falegname. Falegname. Opportunità. Opportunità. Si vergogna. Si vergogna. Moltiplicare. Moltiplicare. Ridurre. Ridurre. Isola. Isola. Avanti. Avanti. Riva. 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 Sabbia. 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 Irritato. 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 Lunghezza. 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 Oltre. Esempio. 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 Vittoria. Vittoria. Vittoria Vittoria Scoprire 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 Muscolo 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 Allacciare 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 Drogeria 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 Riva Riva Sabbia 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 Irritato Irritato Lunghezza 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 Esempio Esempio Vittoria Vittoria Scoprire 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 Muscolo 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 Allacciare Allacciare Drogeria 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 Aderire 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 Mistero Allievo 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 Scommessa Minore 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 Se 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 Perdona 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 Paura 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 Situazione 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 Somma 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 Aderire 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 Mistero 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 Allievo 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 Sommessa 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 Minore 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 Sé Se Si S sonst Sommessa Se Si Si paura situazione situazione somma somma introdurre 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 sperimentare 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 fino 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 farfalla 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 medio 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 ombra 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 altezza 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 antenato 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 sociale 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 peso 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 introdurre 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 sperimentare sperimentare fino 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 farfalla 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 medio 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 ombra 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 aumentare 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 ansioso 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 sincero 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 battaglia battaglia amupio amupio avvisare certo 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 superiore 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 cieco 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 traccia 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 aumentare aumentare ansioso ansioso sincero sincero battaglia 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 amupio amupio avvisare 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 certo certo superiore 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 consigliare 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 salire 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 tag dividere corretta secolo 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 marca documento paziente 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 informale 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 consigliare consigliare salire salire tranne tranne dividere dividere corretta corretta secolo secolo marco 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 documento documento paziente paziente informale informale abitudine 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 abbastanza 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 tenere conto tenere conto tenere conto tenere conto confortevole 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 condolire alluvione effetto alluvione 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 pericolo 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 Vivo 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 Considerare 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 Nido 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 Pigro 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 Abitudine Abitudine Abbastanza Abbastanza Tenere conto Tenere conto Confortevole Confortevole Alluvione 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 Pericolo Pericolo Vivo Lo Vivo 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 Justio Vivo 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 Gesto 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 Raccogliere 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 Descrivere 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 Ala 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 Militare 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 Uniforme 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 Mordere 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 cavolo dimostrare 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 decidere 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 gesto gesto raccogliere raccogliere descrivere descrivere ala ala militare militare uniforme uniforme mordere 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 cavolo cavolo dimostrare dimostrare decidere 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 possibile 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 Possibile. Locale. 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 Divertire. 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 Futuro. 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 Figura. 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 Strano. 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 Rapporto. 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 Sbaglio. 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 Nessuna. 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 Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Molto diffuso. Possibile. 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 Locale. Locale. Divertire. Divertire. Futuro. Futuro. Figura. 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 Strano. Strano. Rapporto. Rapporto. Sbaglio. Sbaglio. Nessuna. Nessuna. Molto diffuso. Molto diffuso. LISCIO. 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 GOMITO. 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 MoVIMENTO. MoVIMENTO. Movimento Movimento Valore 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 Comporre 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 Causa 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 Significare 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 Conferenza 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 Anziano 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 Grande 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 Liscio Liscio Gomito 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 Movimento Movimento Valore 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 Comporre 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 Comparare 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 Anziano Grande Grande Ricordare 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 Manica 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 Schiavo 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 Umore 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 Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Carburante Carburante Carburant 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 Complesso? Ruolo. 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 Proprio. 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 Pendere. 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 Ricordare. Ricordare. Manica. Manica. Schiavo. Schiavo. Umore. Umore. Mezzi di trasporto. Mezzi di trasporto. Carburante. Carburante. Complesso. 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 Ruolo. Ruolo. Proprio. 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 di base bruciare fabbrica linguaggio linguaggio ospite ospite perciò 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 aspro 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 dolore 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 annulla annulla di base di base bruciare bruciare fabbrica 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 linguaggio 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 ospite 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 disposto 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 dolore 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 attivo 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 difendere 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 vita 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 lì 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 terzo straniero principale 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 inserisci inserisci Inserisci. Inserisci. Scalata. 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 Nemico. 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 Deluso. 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 Attivo. Attivo. Difendere. Difendere. Pezzo. Pezzo. Vita. Vita. Straniero. Straniero. Principale. Principale. Inserisci. Inserisci. Scalata. Scalata. Nemico. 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 Deluso. Deluso. Talento. talento aereo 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 accedere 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 aereo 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 Contenere Talento Aereo Accedere Accedere Onore Onore Amaro Amaro Campo Voce Voce Effetto Rotolo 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 Contenere Contenere Gola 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 Fatto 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 Romanzo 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 Rifiuto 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 Disco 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 Diplomato Diplomato Belliccia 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 Sentiero Sen Sentiero Sentiero Esame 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 Dolorante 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 Gola Gola Fatto Fatto Romanzo Romanzo Rifiuto Rifiuto Disco Disco Diplomato Diplomato Pelliccia Pelliccia Sentiero Sentiero Esame Esame Dolorante Dolorante Cittadino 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 Funzione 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 Pratica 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 Simile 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 Trucco Splendere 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 Squalo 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 Doccia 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 Cittadino Cittadino Funzione Funzione Addormentato Addormentato Pratica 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 Chiaro Chiaro Simile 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 Trucco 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 Splendere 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 Doccia Ladro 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 Menzogna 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 Sala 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 Esatto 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 Altrove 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 Riforma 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 Applicare Applicare Conveniente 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 ordinare rimpiangere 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 ladro ladro menzogna menzogna sala sala esatto esatto altrove altrove riforma riforma applicare applicare conveniente conveniente ordinare ordinare rimpiangere rimpiangere gestire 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 energia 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 deliberato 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 ritardo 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 NEGARE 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 VASTO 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 FEMMINA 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 POSTO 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 INSETTO INSETTO ANZICHE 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 GESTI GESTIRE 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 ENERGIA ENERGIA DELIBERATO DELIBERATO RITARDO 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 NEGARE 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 VASTO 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 POSTO POSTO PISELLO PISELLO CREARE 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 PREVISIONE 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 TENDENZA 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 REGOLARE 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 Società Regione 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 Progetto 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 Quantità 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 Conto Quantità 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 Mandate PiSello PiSello Creare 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 Previsione Previsione Tendenza Tendenza Regolare Regolare Società Regione Regione Progetto Quantità Conto Allarme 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 Indipendente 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 Cervello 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 Necessario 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 Ingannare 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 Capitano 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 Colpire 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 Guadagnare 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 Incontro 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 Pianeta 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 Allarme Allarme Indipendente Indipendente Cervello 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 Necessario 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 Incontro Inganare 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 Capitano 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 Colpire Colpire Guadagnare Guadagnare Incontro Incontro Pianeta Pianeta Autore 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 Livello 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 Conversazione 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 Stretto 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 Ambiente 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 Compagno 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 Tesoro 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 generazione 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 durante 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 discutere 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 autore autore livello livello conversazione conversazione stretto ambiente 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 compagno tesoro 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 generazione generazione durante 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 discutere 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 condividere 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 umano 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 legge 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 pietà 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 citare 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 prestito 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 difficile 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 messaggio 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 opinione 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 saggezza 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 condividere Condividere Umano Umano Legge Legge Pietà Pietà Citare Citare Prestito Prestito Difficile Difficile Messaggio Messaggio Opinione Opinione Saggezza Saggezza Soffrire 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Storia Risultato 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 Passeggeri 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 Badante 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 Fango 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 Minuscolo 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 Morto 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 Produrre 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 Soffrire Soffrire Far cadere Far cadere Far cadere Storia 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 RISULTATO RISULTATO Passeggeri Passeggeri Badante Badante Fango Fango Minuscolo Minuscolo Morto Morto Produrre Produrre Apparire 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 Gusto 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 Fascino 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 Rilassare Contrasto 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 Fambilla Mesa a Fuoco Mesa Fuoco Mesa Fuoco Mesa Fuoco Mesa Fuoco Ogni Volta ogni volta ricevere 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 concentrarsi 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 promettere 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 apparire apparire gusto gusto fascino rilassare rilassare contrasto messa a fuoco messa a fuoco ogni volta ogni volta rilassare ricevere ricevere concentrarsi concentrarsi Promettere Promettere Esaminare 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 Giurare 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 Portafoglio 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 Terra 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 Rispetto Rispetto Copia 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 Ramo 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 Credere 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 Enorme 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 Adolescente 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 Esaminare Esaminare Giurare Giurare Portafoglio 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 Terra Terra Rispetto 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 Copia Copia Ramo Ramo Credere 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 Enorme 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 Adolescente Adolescente Parente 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 Dizionario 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 La zona La zona La zona La zona Coda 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Temperatura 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 Tentativo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Incoraggiare Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Parente Parente Dizionario Dizionario La zona La zona Coda Coda Ritorno Ritorno Temperatura Temperatura Tentativo Tentativo Essere d'accordo Essere d'accordo Incoraggiare Incoraggiare Cartone animato Cartone animato Dizionario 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 Grazie a tutti.